Ciao a tutti ragazzi, stiamo ricominciando questa ennesima edizione di Sicilia Cabaret 2020. Ma non vi rubo altro tempo, andiamo subito nei camerini, vediamo come sono combinati i ragazzi. Seguiti. Abbiamo qua il nostro patron Tony Matranca, alle prese con il frutto, giustamente bello, croccante come sempre. Ok, e il nostro Claudione. Che è successo? Niente, stiamo per cominciare Sicilia Cabaret, dobbiamo salutare le persone, insomma. Assolutamente, ragazzi. Edizione nuova. Edizione nuova, siamo pronti per la prima puntata che aspettiamo, come sempre sappiamo Belli che croccanti. siete numerosi, belli croccanti, quindi mi raccomando 21 e 30 un po' sta sole, dai tu. No, che posto a sole? Della Sicilia. Ah, Denna Sicilia. Vabbè, questa poi la tagliamo. Non mi resta che augurarvi buona visione, mi raccomando ragazzi, state sempre con noi perché se noi siamo arrivati fino a qui è soprattutto grazie a voi. Buona visione! Allora, molti si domandano ma come è nata Sicilia Cabaret? Allora, dovete sapere una cosa, Sicilia Cabaret non nasce in un giorno e non nasce in un mese. Sicilia Cabaret è il frutto di anni di passione, volontà, determinazione, ma soprattutto amicizia. E per capire prima come siamo arrivati fino a qua, forse è meglio scoprire prima come eravamo. Un sacco di idee, cioè non avete visto ancora idee originali, ma da questo momento in poi verranno le idee originali, perché sapete che il programma è a metà con Minafò e delle idee originali ci pensava Minafò, ci pensava Minafò. Oh, guarda che mi sono inventato. Allora, ho capito una cosa, ho fatto una statistica. Allora, i programmi comici non fanno audience. Invece quelli dove si piange fanno sempre audience. Quelle a Barbara D'Urso piange sempre e chi nei piccioli. E noi i soldi dobbiamo fare, con questo programma dobbiamo ci dobbiamo fare mangiare, capito? Adesso facciamo questa cosa che mi sono inventato io, non l'ha fatta mai nessuno. Allora facciamo una cosa, tu ti metti là di lato e io mi metto qui. Ora faccio 3-1. Oh, Trasi, oh, segui a me, tranquillo, facciamo i piccioli, audience. Trasi. Signora Maria De Filippi! Ma ne No, fa, scusa, no, vai a fa! Ma io non so, vabbè. Mi dica. La mia ragazza mi ha lasciato! Io ho provato a cercarla, l'ho chiamata, ma ha cambiato il numero di telefono! Ho capito, sì. L'ho cercata su Facebook, ma ha cancellato il profilo! Sì. Poi ci sono andato a casa e ha cambiato pure casa! ma ne capisci sto coso, dai! Ma cos'è? Dai. Ma che cosa piace? Ma come piace? Non è vero. Senta, che dobbiamo fare? Signora De Filippi! Io non sono la signora De Filippi. Volevo sapere se la ragazza ha accettato l'invito. Vabbè, vediamo. Allora, la ragazza ha accettato l'invito? La ragazza non ha accettato l'invito. E come mai? Cazzo ce l'hai bannare, sale! No! Cittadino! Ma pure io però, Isla Bonita, regno delle due Sicilie. Bene! E Sicilia questo è Cabaret, bello Franca perché Pensieri. ci fa capire come il tempo non sia riuscito a cambiarci minimamente, anzi siamo diventati non solo più maturi, non solo più sapienti, ma soprattutto più deficienti. Ci vediamo dopo la pubblicità! Buonasera a tutti! Benvenuti dal Teatro Jolly di Palermo vai che è bello! per la prima puntata di Sicilia Cabaret! Prima puntata di Sicilia Cabaret dal Teatro Jolly di Palermo. Ma che C'è emozione. tutta la Sicilia che ci sta guardando. Mamma mia. Oggi è il 13 di febbraio Sì. ed è il giorno prima di San Sì, Valentino. la vigilia di San Valentino, la festa degli innamorati. Un applauso a tutti gli innamorati. Bene, Salutiamo il nostro Massimo Scalici, il maestro che ci accompagnerà per tutte le puntate. nonché
autore di tutte le musiche del film. Del film di Sicilia Cabaret. Ma ne parleremo più avanti perché questo blocco è il blocco verde, come si vede in sovraimpressione, ed è il blocco dedicato ai bambini, quindi adesso vedrete bambini tutti i pezzi che più vi piacciono e cominciamo subito facendo istruzione. Certo. Parlando di ambiente. Bravo. Legalità con la bambina più importante del mondo, più famosa del mondo. Greta Thunberg. Greta, ciao. Salve, sono Greta Thunberg e oggi sono qui per proporvi tante idee rivoluzionarie per salvare il nostro pianeta. Parliamone con tutti i bambini della Sicilia. Ad esempio, esiste un modo per eliminare tutta la plastica dall'Italia. E come facciamo? Semplice, buttiamola in Svizzera! Ma come? Buttiamole in Svizzera, ma che c'entra? Ma così non si elimina il problema. Tu sei svizzero? No. Tu hai parenti svizzeri? No. E manco io, allora fotte dente! No, assolutamente no, è meglio, è meglio cominciare con il mago dei bambini. La magia. La magia per i bambini. E ce la porta il nostro mago Blip! Mago Blip, arriva il mago Blip. Su dai bambini, è arrivato il mago Blip. Buonasera, tale cucce! Matranga, fatelo dire, ormai sei diventato un big! Grazie. Ho capito, io non sono un big. Tu a cosa sei solo una big! Dai, un cerchio, dove è una foto? E qua! Dove è una foto? Facciamo i trucchi di magia per i Allora, bambini. io intanto vi voglio comunicare che mi sono messa a fare feste per bambini. Sì. Faccio compleanni, battesimi, comunioni e pure pacchetti. Cioè, tutte cose insieme, fate delle cose così. No, nel senso che mi piglia appunto o mi presento. Ma non Vabbè, facciamo il gioco. Arriva il mago Blip, arriva il mago Blip. Su dai bambini, è arrivato il mago Blip. magari tieni questo. intonato, se Intonato, ci riesci. vabbè. Sì, Se sì. ci riesci, Allora, intonato. attenzione perché oggi facciamo una cosa molto particolare. Allora, Allora, vai. questa la tieni tu Sì. in questo modo e il dado lo prendo io. Quindi Ok. tu mettiti nel punto A Sì. e tu ti metti nel punto H. Come H? H sta banna. Non ridete a questa Allora, cosa. allora, magicamente questo cubo, questo dado, passerà da questa parte a quest'altra parte dentro la valigetta. Vediamo. Ma come fa non è dato saperlo. Vabbè, allora lo facciamo visibilmente. Ah, visibilmente. Vabbè, sì. Ma che si fa la musica solo? Ma che... A posto, grazie. Dai, fermi, bambini, ci sono... Allora lo Vogliamo delle cose facciamo invisibilmente. Vai. Per farlo invisibilmente abbiamo bisogno della scatola. Quindi attenzione. Ta-da-na-na-na-na, pom, è passato. belle. Vediamo. Passato, Lo però. vedi? Sì. Per forza? Sì. Ma che è? L'hai Dai, girato? l'hai No, girato. no, Ti pare che di qua? Dall'altra parte. Ma che lo sposta, lo sposta. tutte e due? Sì, li tutte devo e fare? due, dai. Sì. Dai, guarda, uno e due. No, tutti e due gli altri due. Tutti e due gli altri. Dai, Dai, tutti e finisci. quattro. Tutte e quattro? Allora facciamo tutte e quattro e così è contento. A posto. Bravo il mago Blip. Controlla. No. Arriva il mago Blip, arriva il mago Blip. Su dai bambini, è arrivato il mago Blip. Salutiamo il mago Blip. Bene, bambini, è arrivato il momento della fiaba. Stasera racconteremo la fiaba di Pinocchio. Casugno! Se deve raccontare una fiaba, signor Matranga, serve un attore. Vi ho portato Gianni l'attore! Bravo Gianni! Poesia! Io devo raccontare una poesia, signor Gianni. Lei ho capito che ormai è famoso, non posso mettermi contro questa cosa. No. Lei fa
Lei fa televisione. Televisione, faccio con il signor Magianga la faccio. Conosci? Ah, è lei il signor Magianga, vero? Sì. Quindi si comporti bene. Bene. Giuri. Però di Gianni. Si metta più in là. Metto qua. Stia attento all'amico suo là. Sì. Facciamo la musica di sottofondo, forse. Allora, bambini, stasera racconteremo la favola di Pinocchio. Pinocchio non era un burattino come tutti gli altri, di quelli manipolati. Pinocchio era un burattino senza fili. Era wireless. No, forse era a batteria. A batteria. Ma voi due vi dovete fare i fatti vostri. E questo sbaglia sempre, è a me luce. Ti stia attento, ti metta più là. Lei è una persona seria, signor Televisione. lei fa televisione. Nella favola di Pinocchio, cari bambini, troviamo tantissimi personaggi come Geppetto, il gatto e la volpe, ma soprattutto la fata turchina. La sono impoppettata. Bravo Gianni, se l'hai polpettata! Signor me, ci piace. Sta facendo una cosa però, questa è maleducato, veramente? Questa è la 104, Adesso se io piglio 104 tu che fai? Accompagnatore. Ma sei l'accompagnatore. Si mette a più. Faccio televisione. Io. Fa televisione. Ogni volta, bambini, che Pinocchio diceva una bugia, pensate, per magia gli si allungava una parte del corpo. Indovinate quale? Gianni Piccolo. Che cosa? Cosa? A parte del corpo, In che senso? Non lo so, ma si allunga. No, non si permetta. No, non si permetta, è pure brutto. Ci c'è la barba spuntone per una pare figurina. Ma perché se la porta, mi scusi? A me croce, Le bugie continuarono per tutta la vita, pensate. L'unico momento in cui Pinocchio decise di non raccontare più bugie fu quello in cui diventò un bambino vero. Bravo Gianni! Che artista! Ha visto che bello raccontare le cose per i bambini? Grazie. Adesso fate la scena di quando Pinocchio incontra Mangiafuoco e gli dà una bella lezione. Va bene. Vai. Io sono Mangiafuoco e tu sei il mio burattino! Questa Mangiafuoco male tanfiaino! Non c'è speranza, va bene, chiudiamo questa volta perché... Che facciamo? Che abbiamo per i bambini? Speranza, no, perché io ho portato un giocattolo, queste belle bambole, queste qua, quelle belle... Ciao, vuoi giocare con me? Ma chi è Chucky, la bambola assassina? No, signor Renata, bambola arrangiata! Ieri ero in vetrina con Ciccio Bello. A un certo punto è entrata Barbie Mille Bellezze, che per me Ghida è tutta plastica. Se vuoi da Ciccio Bello e mi faccio vedi, cisti su femmine. Ma zitte di Ciccio Bello, che ancora non si a parlare e già spero fessare. No, io a Barbie non la sopporto. Io a Barbie la passasse su te vedi. Stai calma. Ma scusate, ma vi sembra giusto che io è da 4 anni che non lavoro, poi mi giro e c'è Barbie dottoressa, Barbie infermiera, Barbie postina. Ma chi sta tutti questi concorsi? Come vincevo? Sono arrangiata! Renata! Fantastica questa. New entry al Sicilia Cabaret. E anche noi a Sicilia Cabaret abbiamo la musica, quella originale, quella che sta facendo successo, la musica trap. Con 2 trapper di successo del tutto siciliani. Che mi guardi così? Scema e basta! Siamo ricchi, i soldi li buttiamo! Fa la cosa che le ci penso io, ecco io. Bravo. Siamo 2 trapper siciliani, Sì. siamo Scema e basta. Io sono scema con le rime che trema, che frema e arrema. Il rema, scema. Baissa. Le rime. Ma quelle rime noi siamo qua per dire che la trap la puoi utilizzare quotidianamente. Per esempio noi la utilizziamo mentre guidiamo l'automobile. Sì. Saliamo in auto. Vai. Grande.
Guido. Lascia. Il sorpasso. Mega cavo. Fatto il rosso. Chi se multa. Va 200. Poi sei blocco. Signor Carabinieri, mi facciamo guidare, ma che ne me fate per rompere la signor Carabinieri, mi fate per spingia. Baissa! Signor Carabiniere, noi siamo ricchissimi, abbiamo il Porsche ultimo modello. Sì. È arrivato un tizio e ci ha detto: vuoi barattare questa automobile per un cucchiaio di legno? Abbiamo accettato, adesso siamo a piedi, ma abbiamo il cucchiaio di legno. Risparmiamo un sacco di soldi perché senza automobile non pago benzina. No, non pago il bollo. Ma con la pago mai. Ma soprattutto non do passaggi ai miei amici. Ogni volta prendimi qua, lasciami là, o vai su taxi, metti le 5 di benzina che tanto tappane, ma non gli vado a mettere via le benzina. Ah, ma che non devo fare Basta. La macchina. Anche perché è arrivato il momento che tutti aspettavamo. Sì. Cantiamo la nostra music trap. Abbiamo dedicato una canzone proprio al nostro cucchiaio. Wow. Yeah. Scema. E basta, yeah. In the world, in the street, in the house. You set. Oh. Cucchiaio. Solo cucchiaio. Me mattina schiena me n'ha rotto un centinaio. Cucchiaio. Minchia che radio. Lei capeva un cassetto e mi faceva un rosario. Cucchiaio, il legno. E ancora un segno. Bella frate. Cugino, che canzone, si scatena l'ormone. Speriamo che stasera si libera il pitone. Ok caro cugino, tu stammi qui vicino. Usati il collettivo dopo l'aperitivo. Se proprio non ti basta facciamo un cicchettino. Ok però stasera si inzuppa il biscottino. Cugino! Mamma mia! Cugino, non si può capire, cugino. Una cosa incredibile, ormai siamo famosissimi. Siamo famosissimi, ma proprio mi cercano tutte le femmine, tutte le cose sono diventate più famose di tutte. Mamma mia, cugino. A Palermo, cugino. Niente, cugino, non hai capito, lo so fare pure io. Guarda. Sentiamo, vai. Stasera si zuppa il biscottino. Mamma mia, cugino, ma cugino, però lo sanno fare tutti, lo sanno fare. Ma lo sanno fare tutti. Non hai capito? Ci sono bambini che sono più bravi di te. Se bambini più bravi di me, ma dove l'hai visto mai se bambini più bravi Te di ne me? ho portato uno stasera. Vediamo. Ti ho portato il biscottino Salvo. Facciamolo entrare. Salvo! A Palermo. Vediamo se sa fare le cose. Allora vediamo, facciamo questo contest. Vai, sei pronto? Lo sai fare questo? Guarda. E la vedo, cugino. Ce ne sono un sacco. Con l'audio, senti qua. Stasera si inzuppa il biscottino. Stasera si inzuppa il biscottino. Guarda, un po' sì. Guarda questo. Stasera. Andiamo, tutto cosa fa? Oh. Si libera il pitone. Si cavalca il bananone. Si stura il lavandino. Si ciuccia il gamberone. Si schiaccia. Va a Palermo. Facciamo un applauso a Salvo. E allora Salvo è il primo di un contest che durerà 12 puntate. Facciamo vedere la grafica. Tutti i bambini che volessero partecipare a questo contest non devono far altro che mandare il video a questo numero WhatsApp che vedete in sovraimpressione. Parteciperete, i migliori verranno portati sul palco di Sicilia Cabaret, gli altri saranno messi sui social, Instagram, Facebook, quindi mandate video in tanti perché durerà tutta la stagione. Cugino, noi andiamo a rimorchiare. Ci vediamo dopo a Palermo. Che Santa inizia Sicilia Cabaret, non abbiamo cominciato.
Isla Bonita, regno delle tue Sicilie, Sicilia Cabaret, Frank Carpentieri. Vieni compare che abbiamo da fare, piglio una stella che voglio addumare, mi ride il cuore per questa occasione, questa è la isla dell'emozione. Qui c'è energia che fa non la senti, anche se spesso ci associa agli eventi. Io piglio un giuro e tu metto avanti, forza vincente ma con le tante. Sotto su Sicilia Cabaret, lai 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 lai. Sotto su ballare ridere, lai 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 lai. Sotto su, vieni con me. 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 Pizzo, no grazie. Pizza, no grazie. Siamo fossi. Buonasera a tutti ancora, per tutti coloro che si fossero collegati adesso. Benvenuti, ringraziamo Sonia e Brigida, voi non le vedete in televisione ma qua nel live ci sono balletti, ci sono un sacco di cose che poi in televisione non si vedono, quindi vi invitiamo a venire live a vedere Minafo dal vivo, ragazzi, non è una... cioè siete andati alle mostre, c'è caccia o moscio, cioè non è che... Ora stiamo ammalando, ma che è un tazzanetto? Benvenuti, buonasera. Allora, risalutiamo per tutti coloro che non si fossero sintonizzati adesso. Questa è la prima puntata di Sicilia Cabaret, edizione 2020. Ragazzi! Edizione 2020 significa per noi tantissimo. Significa aver avverato il nostro sogno, cioè aver fatto un film. Per noi è una cosa grandissima, vi ringraziamo perché sappiamo che dal 19 marzo sarete tutti al cinema, tutta la Sicilia, ce l'avete dimostrato negli anni di volerci bene. Bravo. Fatelo l'ultima volta, vi prego. Se no potremo chiudere. Ci mi piccioli proprio personali, proprio. No, Vabbè, però vabbè. per essere una bellissima esperienza. Vero, Tony? Fantasia, cioè io veramente, ragazzi, girare un film è una cosa assurda, cioè mi sono sentito un attore vero. Cioè mi sentivo tipo un attore di Hollywood. Cioè mi sentivo tipo Schwarzenegger, Brad Pitt e George Clooney messi insieme. Bravo. Solo che andava a farci ci finivo per il Schwarzenegger. Il corpo, la gamba di Brad Pitt. E invece non è così, perché durante il set ti è avvicinato il regista da me e mi ha detto che dirigermi è stato come dirigere una persona importante, si sentiva addirittura Spielberg. Perché ci pareva e te praticamente. Perché Persona importante. ma che sta dicendo? Vi preghiamo di venire al cinema perché siamo i soliti quattro scemi e abbiamo bisogno di voi. Questo. Quattro scemi, tu sei scemo, va bene? Io ormai ho fatto questo film e mi sento un VIP hollywoodiano, infatti mi sto adeguando a questa vita da VIP, spendo soldi di qua e di là, non me ne fotte niente. Veramente, attenzione perché questo è un cambiamento epocale. Minafo che spende i soldi. Ma perché io non l'ho mai speso? Mai! Sempre spesi i soldi. Ma se per la vita ti fessi con sponsor, cioè... Anzi lo salutiamo. Puro pigiama ti facessi dare lo sponsor. Vabbè che c'entra, quella è un'altra era. Camini con la macchina Fabrizio Carlo, no? Ma lascia perdere queste cose, adesso è tutta un'altra era, infatti mi sono comprato la macchina, mi sono comprato una bella moto, ora domani mattina devo andare a vedere un affare per una barca, una addirittura? Cosa, sì, anzi se domani mattina sei libero mi viene a dare un consiglio. No, guarda, ti posso assicurare che io continuo la mia vita normale da pezzente e soprattutto domani devo andare dal veterinario. Che è? Che è, Tone? Chi veterinario, no? Ah, non sei mai stato affezionato? E che ti piglia il suo virus, Tone? Si è fatto già in ovvero, Che c'entro io? Sì, ce ne stanno consumando. Tone, ma perché che hai, Tonino? Sangue mio, che hai? Ma perché uno che sta male? Ma uno che sta male va dal veterinario? Io sì, qui sa che un picca. Tonino, non mi fare preoccupare, Tonino. Vado, non mi toccare! Sono tutto surato, Tonino, ma che hai? Vado al veterinario per il gatto, per castrarlo, perché sennò gli vengono le malattie.
Ma Tonino, ma perché spendere il picciolo, Tonino? Ma vedi chi c'è cavato? Cioè, proprio chi c'è tagliare cosa fatto? Ma lascio lo spuare, meschinetto. O potesse fare io. Ma che impazzite, la prima puntata, io mi scuso con tutta la Sicilia. Ma io tutta la Sicilia, Tonino, non spendere picciole con queste minchiate. Proprio minchiate. Ma io spendo i soldi per... Ma stai scherzando? Ma poi spendo i soldi per le minchiate, tu che spendi i soldi per barche, motori, macchine, non sono minchiate queste. Appunto, se a me finisce nei piccioli come presa, me l'hai pensare tu, Tonino, finché a molti non ci separi. Ma che stiamo maritati? La festa dell'amore. Ma quale festa dell'amore? Tonino, dai. Guarda, io spendo i soldi per diminuire il desiderio sessuale del gatto. E io spendo i soldi per aumentare il desiderio sessuale delle donne nei miei confronti. Speriamo buono, Tonino. Sei veramente... Speriamo buono, Tonino. Sei veramente una persona terribile. È terribile. Mia parro, un solo ci taglia 100 atto, ma se ne fotte per un Basta! Basta, Tonino, basta. Tonino. Sei una persona sposata, io conosco tua moglie, devi levarti questo trucco delle donne, capito? Oh. Beh, dai, hai ragione, dai, basta con le donne, basta con tutto, basta con sta vita. Anzi, domani sai che ti dico? Ti accompagno al veterinario. Bravo, ti preoccupi del mio gatto? No, a questo punto mi faccio casciare pure io. I 4 gusti! Tonino. Tina, buongiorno! Cambuapa! Non ti sento in stadio! Ma chi capisci? Mi stai parlando con mia cognata che ci hanno afferrato tutti i piatti lui a Indino e ce l'hai detto 100 volte, ci fa sempre con la bottiglia. C'è anche il cambuapa! Totina! Hai inserato per marito? Che c'è fu? Ne mangiamo l'ostriche e se sappi queste cose fanno acchiarare i quaranate. Ne chiudiamo e mio marito fece trovare la salsa. Beata tu, un'altra sera ne mangiamo questa che fa sola e mio marito fece trovare tutto il parato. Amore vita! Bella vita! Totina! Una cosa, non ti serrirti, a me non mi interessa niente, tu sai, mi faccio i fatti miei. Ti serrire con un marito italiano, sei su sciarriate, ma fiscero pace, a me non c'ha carta una torta per San Valentino. Non lo so. Ora ci spiami. Bravo. Bimba! Scangolata! Chi c'è? Vedi la mano come fa, che poi manco si vede. Comunque spiace a Tanina, ma suo marito non ha porta per San Valentino. Ma che ne sa? Giudane ma te se rompi la poeta o lavandi? La poeta, ma chi se riesci e non mi mai tanti ai stati sbatti? O lavandino se rompi non vede, non è venuto tutta l'acqua che cadeva a fruciare di tutto il balcone. E parlando così in conferenza, non mi posso permettere un fontanello perché picciolo non abbiamo. E mi faccio il serio mai cocino. Ah, dice che se ci spascia pure un cocinino. Ah, dice che su festeggia con sto cucinonino. Questo cuscino vero! Sì! Mimma morisse! Maria mi stanno rizzando i cani! Ah! Ma bella verità! Questo cuscino canu, quando eravamo piccioletti, io volevo io volevo a mia pure io avevamo. Però questo cuscino e suo marito in casa che la faceva in casa. Non lo so. Ma sono separati in casa? Boh, ma te si spascio tutta la casa! Chi si è esagerato a me, ma mi si spascio, ma sa l'acqua! Figurate che l'acqua me ne usciva pure un cappelletto! Ah, l'acqua ci arrivava fino a teatro! Ah, dici che suo marito noi mi è per l'uliatto! E che cane per l'uliatto? Ah, ma bella verità! E per colazione che faccio falleccare, lo passo e ci falleccare. Però queste cose non
se fanno? Nonna, un signorita Lia che fa sul ricordo, su scritto quanto era bello il primo appuntamento. Appunto, ma ti pare bello questo comportamento? Oh, ma ci camini con l'ombrello un appuntamento! Con l'ombrello che fa? Chiuove, ma chi se ne sciano? Io ruberete tu non ti no? Figurate per lavare acqua, 7 sveglia per una luna. Ah, per tutta l'acqua se mi esiste la luna! Dice che c'era solo l'acqua alla stava di una! Ah, perché sei da trattava male, che mi pare tu, sì. Veramente, ma niente potremmo fare. Non lo so, Mimma, ma Tani non la potremmo aiutare. Io ci posso dire, ma responsabilità da picchieto! Tani va scopato male! A mia! Giocata sugno! A mia che vuole! Tutta la notte a tirare acqua! Cacciare in mano tutti i chicchi! E tu mi sputterai così a mia! Io che ti ho tutto a mia! Usa che ti dico? Si la niecchia e si sta vacante! Ah, per lavare tutta la necchia se mi si inguante! Dici che ci facciamo il tuo brillante! Aspetta, qua non si può lavare, ma che discorso su? Cioè, che ci fai in questa cucina o trattare come un cane e io per San Valentino ci accataniato? Cioè, noi ci siamo, che ti sono senza cerevietto e noi ti facciamo a bile. Ah, ma per la verità! I quattro gusti, faccio un applauso! Che grandi! Va bene. Intanto ringraziamo per il nostro outfit Kaufman, che ormai viene con noi da dovunque. Sempre. Dovunque. È il segno della bellezza che si occupa di tutto quello che è insomma il nostro look, non il suo, perché Infatti, ci teneva a dirlo. hai detto bellezza, io non ci teneva a dirlo, dite che è il look di tutti, tranne quello di Minafo, che è il suo look. Sogno look. Ok, vabbè. Va bene, parliamo ancora di bambini Sì, e facciamolo con i papà stavolta, questi papà che si prendono cura dei bambini e non sanno come fare, quindi noi abbiamo una rubrica bravo proprio per loro, sì, con il nostro Mamma! Vieni cara, mettiamolo il cappello. Prego, qua. Buonasera, scusate ma ho avuto un battibecco con mia suocera. Sì. Si lamenta che una volta a settimana tiene mio figlio. Ma E come? io che dovrei dire? che senso? Ah, per una vita che mi hanno sto figlio io. Allora, mi sembra un cominciamo modo sempre. così scontato e forzato di iniziare. Buonasera e benvenuti alla rubrica Come diventare mamma in 5 minuti. In 5 minuti. Questa sera darò dei consigli a tutti quei papà che si trovano soli a casa con il bambino che ha la febbre, mentre la mamma è alla riunione della Tupperware. Della? Tupperware. Quello dei Qui ci riduca la febbre, sapeva che la catena di contenitori sta tappanando. Vabbè, non se la si rilassi. Caro papà. Caro papà. Allora, la prima cosa da fare è misurare la temperatura. Certo. Quindi prendete un termometro e se non lo trovate, chiamate vostra moglie e gli dite: ma se vuoi sapere o non metti su termometro? No, sembra un modo di- Facciamo la Perfetto. simulazione. Ok. Facciamo la simulazione. Simulazione. Servizio di segreteria telefonica. Dopo il segnale acustico, registra il tuo messaggio. Messaggino. Tana. Cosa? Tana. Cosa? Tana. Ehi! Si chiama Tani. Ah, ecco. Ogni volta che c'è non c'è mai sa buttare. Oh! E sua moglie. Allora, caro papà. Caro papà. Caro papà, allora voi dovete sapere che la febbre appena supera 38 ci vuole la supposta. Giusto. Quindi dopo aver smontato mezza casa e appiccicare un termometro, vi accorgete che ci stava aiutando un piccerito. Allora, giù sceppate in mano e lo rompete. A quel punto ci vuole la pinnola. La pillola dice la supposta. No, la pinnola è più mia perché c'è in ebbe infuocato. Ah, si fa o papà. Ma che ci fa? Ho visto la gattina. Perché appena sentavo ci sono già diventa un po' decino. Ah, è la voce di sua madre. La gallina. Allora. Vi faccio vedere come Come? si mette la supposta. Sì. Allora,
prendete la supposta Sì. e la tenete pollice e indice. Sì. Giusto. Poi prendete il bambino, in questo caso è un bambolotto, Sì. che appena vede la supposta comincia a agitare. Perché si scatta, perché Vabbè, si scatta. certo, allora sì. lo dovete bloccare a così. No, credo che si E blocchi. ci frate la supposta. Ma così come fa? Cazzo c'ha filo Ma muso. infatti, è Allora possibile. ci avete di No, muso. no, no, la supposta. Vecchie! Allora vi mette il Piano, piano. A questo punto con una mano qualcuno mi ferma. Dai, Con una mano prendete una gambetta, Sì. con un'altra mano prendete un'altra Sì. gambetta. No, Così. così no. Allora, con una mano prendete tutte e due le Sì. braccia, con un gomito zic sul No. tronco. Con la Piano, mano libera piano, prendi questa, piano. poi che supposta No! ballare, Eh. poi riprendi la supposta e la supposta squaglio. Sagarello malato. E allora come si fa quando il bambino ha la febbre? Ci penso io, caro papà. Eh. Vuoi fare abbassare la temperatura di tuo figlio senza medicine? Sì. Metto un no frigorifero. No! È così. Ma che sta dicendo? Se ne vada. Se ne vada. Andiamo avanti, un po' di cultura, dai. Sì. La nostra guida che torna in questa nuova edizione. Sì. Attention please, look at me. Look at me. Oggi in occasione del San Valentino Ah. visiteremo questo bellissimo museo dedicato all'amore. Sì. Da questa alla data la rappresentazione dell'emblema della bellezza e quindi dell'amore, la Venere di Milo. Il quadro venne completato dopo molti anni perché il soggetto, appunto la Venere, aveva molti impegni e spesso non poteva venere. Ci scusiamo per il disagio. Poteva venere. Sì. Questa si capisce Da voi sta la data e il ritratto della Gioconda Sì. che durante il trasporto in Francia cadde a mare, ispirando così un famoso cantante per la canzone d'amore Una Gioconda sul mare. Ci scusiamo per il disagio. Si scusi con tutti uno per uno. Ma che disagio Di proprio. fronte a voi la rappresentazione della Venere di Botticelli, che Sì. tra le tante aspiranti non era certo la più bella, ma venne scelta ugualmente dall'artista perché fu l'unica a concedergli 2 Botticelli. Ci scusiamo per il disagio. Attention please. Look at me. Look at me. Ma dove dobbiamo arrivare, Tony? Veramente. Dai, Sono ritmo. da Messina questi. Che lo schiuma! Buonasera. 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 Prosciutti che quando piove escono senza ombrello? Di che era? Che prosciutti sono? I rovagnate. Di che era? Cioè cominciamo bene questa edizione. Sì, alla grande. Di nessuno. Nessuno? guarda. No. Allora sai che faccio questo baciotto? C'è pazzo del boitene, sì. Perché Perché ca- non secca niente. Bravo. Riciclo sulle cose. Andiamo avanti perché qui c'è un sacco di cose da fare. Ma che capito? Scettice! Ma che capito? Scettice! Ma che capito? Ma che capito? Oh, muoviti! Oh, perché stai... Muoviti! Ma che fai? E sto lavando il bicchiere! Ma come? Perché lo stai lavando così velocemente? E mica so io, quello è detersivo che è esperto. Ascoltami, bello. Non è che svelto significa che ti devi muovere velocemente per lavare il bicchiere. Ah no! No. Oh, svelto, è la marca. Ah! Scelto. Guarda chi è lei! Chi è? Ma cose strane quest'anno. Cose Andiamo strane. avanti, andiamo avanti. Ancora, ma che? Oh, una cosa. Mollusco che se gli dai schiaffi si arrabbia. Di che era? Di nessuno. Come te ne sono? Di nessuno. Che No, come ma mollusco è? Eh? Che mollusco è? Intanto calamaro. No, aspetta, questo voglio... No. Di che era? Voglio capire come facevi la battuta e non ti mettevo la mano qua. Non lo so. Infatti sperava su per te, adesso sperava contro voi. Di che era? Nessuno! Niente! E allora sai che faccio questo calamaro? Tu metto un'insalata di mare, sì? Picchicca! Non secca niente! Via, avanti!
Andiamo avanti. Comici che vengono da tutte le parti della Sicilia, diciamoci la verità. Abbiamo... Che è successo? Ecco, siccome mi scappa la crapuzza giurgiandana, lei ha visto che sto qui è? Questa non è una crapuzza Sto una giurgiantana. lucertola è. Ma che lucertola? Ma lei chi è, mi scusi? Io sogno Mariozzo detto cazzorrai. Ma lei da dove viene? Vengo da Resultano, un paesino nella provincia di Caltanissetta. Quanti abitanti fa? 2025 con tutta armata. E gli armali quanto sono? Armata su assai, i cristiani siamo 27. Ma non ho capito, il risultato ci seguite, guardate Sicilia Cabaret, non lo so. Ma voi vi trovate a passeggiare da qui, come è andata? Allora, Palermo bella è. Sì. Però siete strano, dico, ma che avete ne mura queste cose imbiccicate, scritte, luci puntate, fare? Ma che sono queste cose? Questo da dove viene? Dalle montagne completamente. Ma lei la Sono pubblicità. i cartelloni pubblicitari. Ma dico, Ma voi ce l'avete i cartelloni pubblicitari? ah, pubblicità! Non è per pubblicità, abbiamo a Giuseppina detta a Canale 5. I notizie saltano barcone che è una meraviglia. Ma noi abbiamo qualcosa di Noi simile. abbiamo qua invece le pubblicità, abbiamo un sacco di cose. Questa è la città, cioè non so com'è che si trova qui lei. Sì, ma siete gente strana, Noi? siete strana. Chi sei strano? Dico, passai la piazza pomeriggio. E i macchine non passavano, dalle 8 alle 11 possono passare i macchine. Ma che è questa cosa? È la ZTL. Zona a traffico limitato, voi non ce l'avete? Noi abbiamo la ZPL, Piccola P, perché? a zona pecora limitata. Giustamente. Su assai. E come funziona? Ecco, o l'uno passano i vacchi, Ah, giorni. o Marte passano i crab, Sì? o Mercury, tu un po' passare. Perché? Perché si crash. Ma come fa a sapere la arriva risultato? così? Zitti. Ma si è portato le pecore. Le pecore sono arrivate. Questa tecnologia ne sta mangiando per. Ma che cos'è? Tira! Se non piglia! Cos'è? Che bua! O per quello che sono traito, ho piatto con l'olio! Per cui l'ho traitore, che basta! Cosa? Ma chi era? Ma muller! E che le diceva? Lo scordai che tarame inizio! Amenizza! Dal Resultano! In provincia, salutiamo tutti gli amici Caltanissetta e tutta la provincia di Caltanissetta. Sì, che ci seguono sempre. Perché è arrivato il momento di parlare di bellezza. Bravo! Con la nostra make-up artist Cetti Woman! La safara mia, Cetti Woman, non due metri di minaccia. Non vieni da Cetti a farti le unghie? Stavo sta bene da rugna. Ma come parte quest'anno per la prima puntata? Buonasera a tutti, io sono l'estetista più brava del mondo. Questo lo dice lei. Pensate che solo con questo? Un bisturi? Sì, io scaccio le calli, Caccio le gambe. arrasso le pila Che arrasso. e certe volte mi ci devi spezzerire anche. Che schifo! Ma che fa? Ma non è vero. È utile, Ma che- ma la mia specialità è pittare le unghie. Guardate che ha nel... Perché io nelle unghie ci faccio l'opera d'arte. Te la che c'è qua? Ma perché? È Vabbè. il mio momento preferito questo. La vedi questa? Questa è la nascita del mio nipotino. Ma veramente io vedo tutto nero. Veramente. Ma che è? Ci nasce un figlio colore! Ma se dammi cognato! Ma che c'è? Ma che Comunque c'è? oggi per voi ho portato una bellissima tinta labbra. Sì. Pensate che per crearla mi Eh. sono ispirata al mio ultimo viaggio in Russia. E come si Bello. chiama? Russiato. No, lei sta peggiorando. Risponda al telefono, arriva un Un secondo messaggio. perché sì, il mio salone pullula sempre Che di clienti. pullula? Pullula, perché vengono. Vai! Vai! Ma come sono impazziti questa?
Siamo solo Scusa un minuto, fammi ascoltare. Signora Cetti, allora ho comprato una crema a base di erba, il latte detergente a base di erba e un sapone a base di erba. Se li uso tutti insieme mi si abbassa la pressione? No signora, se le usa tutte insieme c'è che una fusione. Non era quell'erba. Era Non era quell'erba. Ma È lei che erba pericoloso, usa? vedi? Allora. È pericoloso. Un attimo. Signora Cetti, domani c'è la festa di compleanno del bambino, ma essendomi depilata col rasoio mi sono cresciuti 4 spuntoni nelle gambe. Che posso fare? Ci scoppiassi i palloncini. Ma signora. Ah, così vicini salti via. Si pubblicizzi e se ne vada. Si devono divertire. Grazie, allora io vi ringrazio sempre per le pubblicità che mi fate fare perché c'è sempre un bellissimo pubblico. Sì, però è educata, non come le altre volte che è sempre sboccata, queste cose, una cosa in Bravo. italiano per Va cortesia. bene, va bene. va Sa, bene. riesce a parlare l'italiano? Sì, io me la fido. Ok, me la fido. Me la fido, perfetto. Me la fido, è perfetto. La tua puntaletta, dice qua. La tua puntina insolente ti crea un dolore potente. Buono. Macetti. Tasci papiri Lo anche! sapevo! Dalla fine! Ma come da L'unica donna che Dai, ritmo, andiamo avanti, forza! andiamo avanti perché è lunga la puntata. non se la fai. Certo. Certo. Che è? Che sta facendo, raga? Questo è imbecille. Allora, dopo la puntata Eh? ci hanno invitato a mangiare, io sono una persona pulita, educata, per cui mi sto lavando le mani. E perché lo fai con questo coso? È perché mi serve la mucchina. La mucchina non è una mucca piccola. Ah no! La mucchina è un detergente. Carmelo! Ma chi è Carmelo? Non c'è nessun Carmelo là dietro. Va bene, parliamo invece di concetti woman, parliamo con una donna che difende le donne. Sì? Sì. Lei è catanese. Quindi salutiamo gli amici di Di Catania, che ci sono tanti comici catanesi quest'anno. Ma questa è la regina, ormai sempre qui. Sì. Lei è Loredana Scalia! I tempi sono cambiati. Io sono una quarantenne divorziata, ma ho deciso di rimettermi sulla piazza. Ma gli uomini di una volta non ci sono più. L'altra sera dovevo uscire con uno, mi ha dato appuntamento alle 9 di sera. Si sono fatte le 11 di sera e questo ancora non si presentava. Per cui ho pensato, ma che gran maleducato, ma non eravamo le donne una volta che ci facevamo attendere? E così l'ho chiamato, gli ho detto, scusa Marco, forse saresti in leggero ritardo. Si è messa a gridare, lui a me, ad una donna. Senti Loredana, quando io torno a casa ho bisogno di tempo per farmi la doccia, ho bisogno di tempo per farmi le sopracciglia ali da gabbiano, ho bisogno di tempo per farmi bello, sì, ma se famo sull'11, ho bisogno di fare da mia, chi è non l'hai? Così si è presentato per portarmi a casa sua e avere un attimo di intimità. E ha cominciato con il trattamento di bellezza, creme, cremine, l'olio nella gamba destra, e l'olio nella gamba sinistra e l'olio nell'altro braccio. Ti stai chiuso con tutto stoglio come un chiappo, mi sghidere mano, sarà uno schiccio. Cioè, una cosa allucinante. A un certo punto i miei occhi sono caduti nelle sue unghie dei piedi e mi è venuto spontaneo dire: ma che fa, ti metti lo smalto? E la sua risposta è stata: no, è rinforzante. Cioè, rinforzante nelle unghie dei piedi? Io mi ricordo che il mio ex marito per tagliare sull'ugna de pera mi chiamava un giardiniere. Camminava direttamente cace soia. Pam! Una volta un unghio mi ha preso 4 punti e mi hanno dato. Ma perché era quello del dito piccolo? Perché se era che tu togli tu rosso io che oggi manco c'era. Ma il culmine l'abbiamo raggiunto quando si è presentato completamente nudo davanti a me e mi ha detto: Loredana, guarda qua che tartaruga che ho. Ci disse: sì, effettivamente la tartaruga c'è. Ma chi da chi ha? Curida nica. Ma chi hai risulta? Un bottonetto? Ma ti pare che stiamo dentro l'ascensore? Ora per farla chiamare che farei a mungere? Cioè, poi i maschi sono poco recettivi oggi, perché tu gli dici: amore, stasera che fai? Con uno sguardo penetrante. E lui ti risponde: ho il corso di yoga.
E yoga, cretino, yoga. Allora tu indossi il completino intimo più sexy che hai, Dolce & Bottana. Ti butti nel letto, con l'occhio in sciutere fuori, o frustino in de mano e fai la domanda per la seconda volta. Amore, e domani sera tu che cosa devi fare? E domani sera, cara, non lo sai? Devo andare a fare footing con gli amici. Bravo, con gli amici ci fotte e con mia no. Poi tu, mentre ti ritrovi sulla Catania-Palermo, ti accosti a Sacchitello e te fai 4 camioniste, ti fila una appresso all'altro. Ma perché è normale, anche noi donne abbiamo bisogno, abbiamo le nostre esigenze. Lui lo scopre e ti porta a fare terapia di coppia e ti chiede: ma dove ho sbagliato? A nascere mascolo ho sbagliato. Ballare, ridere, lai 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 lai. Sotto, ballare, ridere, lai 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 lai. Andiamo avanti. Andiamo già chi se vegliale. Polizia, Falchi! Sentite una cosa, poco fa c'è stato un incidente. E il tizio è scappato. Ma facciamo che sei tu quello che portava la macchina. No. Ah, perché ti vedo un po' agitato. Non so. E tu, nemmeno a no. Tu sei che tu che fu piccato di Fiat? No, perché ti vedo un po' ammaccato. Se fosse lui lo dovrebbe... perché lo tratta così, no? Per cortesia, collega, vedi se è tutto a posto. Ok, vediamo se è tutto a posto. Poi ti hai assunto droga e bevuto? No, niente. Ora facciamo un test. Facciamo una cosa, visto che domani pure San Valentino te lo faccio a tema. Vai. Mettiti con la mano così e rispondi. Hai penne e calamaio? Sì. C'è qualcuno che ti ama? Sì. E somigliate. Che c'è qualcuno che possiamo avuta la mano? No, tu non me la dai questa, invece io non ho questa, a coccia, o te non una boffa capace di picchiare a chiamare un bagnino. Perché? Perché ti faccio ammalaggiare. Dopo capito che ma quest'anno dobbiamo sopportare queste svercherie ancora una volta. Ma qual è il problema? Ho capito. Tu sei tu che fatti fatto con l'avvocato. O te non una boffa che ti faccio fare un film l'esorcista. Un film dell'esorcista? Perché dovrei fare il film dell'esorcista? Perché ti faccio girare Tanto vuoi di con questa violenza collega per quel testo. Vabbè, andiamo avanti, forza documento. Questa è proprio violenza gratuita. Non violenza. Antonino Matranga. Emanuele Menafo. Che c'è? No, niente, vai avanti. Mi hai fatto spaventare. Ne pensai? Vabbè, a quanto pare è tutto a posto, dei bravi ragazzi. Matranga, ma per caso qua c'è scritta non valida per l'espatrio? Sì. E faglielo scrivere di nuovo, si legge male, portalo al comune e glielo fai scrivere. Già, pure tu, Menafo, poi te lo comune e ci lo fa scrivere. Non è valida per l'espatrio? No, aprire con cautela. Per le gambe. Ma che fa? Ma come si permette? Calma. Dopo i Falchi l'unico che ci può tranquillizzare è Santino, il Santone. Nessun altro, guarda. Ma veramente ci vuole un po' di camera. Buongiorno, maestro, ma il maestro. Ma che bella gente, ma soprattutto che bella giornata. Maestro, noi quest'anno abbiamo bisogno di lei, però questo non è giorno, è notte. No, Come mai notte. No, mai. Notte buia, tenebra. Signor Matrangao, scegli è in Brasile, te Matrangao. Te conoscono così. In Brasile e in tutto il mondo mi chiamo Matranga. Matrangao o Minafonao? No. Ascolta, scegli sempre la luce. Buio no, come dice il proverbio brasiliano, se esce buio è molto male, te sdirubbi dalle scale. Non credo che in Brasile si dica ti sdirubbi. Sì, ma anche lei viene qui, noi l'abbiamo invitata per fare questa cosa, lei non deve fare. Ehi, calma. Oggi si parla di amore e anch'io voglio parlare di amore. Mi voglio rivolgere a te, uomo che hai accanto una donna bella, forte. Sì. Sei fortunato, ma stai sempre attento. Perché se lei sbloccherà i tuoi limiti, sarai un uomo libero. Se sbloccherà le tue paure, sarai un uomo coraggioso. Se sbloccherai il tuo telefonino, sarai un uomo fottuto. Che vuoi dire? Ma non si dicono però queste cose. Tutte le famiglie hanno questi problemi. Infatti non si dicono queste cose. Calma.
Per la rubrica Santino, mi dai un aiutino? Rubrica. Leggiamo cosa c'è scritto oggi. Ah, ci scrive Giulia. Ciao Santino, sono Giulia, te scrivo da Pallenteria. Da Pantelleria. Panineria. Paremezzia. Pantelleria. Da un'isola, da un'isola. Tu che sei maestro di vita, a me puoi dare ricetta della felicità? Sì. Cara amica mia, non ho ricetta della felicità, però posso darti ricetta del tiramisù. Prendi qualcosa, spazio, poi Ma che dà la ricetta qualsiasi? Ma che tiramisù, santo quando è? l'uovo si alza, Ma che santo è? ehi, karma, mi è arrivato con una perla di saggezza. Sì. Se vuoi felicità, prima devi donarla. Se vuoi serenità, prima devi regalarla. Se vuoi un lavoro, prima devi darla. Altrimenti non ce la fai. Questo veramente. Anche lei ha fatto così a Sicilia Cabaret. Non mi dica. Un supereroe che vive in Sicilia, lo sapete tutti, lui è Batman! Che felicità. Penozzo moratore, se dannaggio me ne vivo. Ma signor Batman, lei una volta ce l'aveva con i supereroi, faceva delle guerre incredibili, ora ce l'ha con Ninuzzo Muratore, che lei ha fatto? Che lei ha fatto? La storia risale a circa 25 anni, non riesce. La storia di che cosa? Della guerra con Ninuzzo Muratore? Sì. Esatto. Ho fatto costruire lo scivolo tunnel che porta nella Bat caverna. Solo che Penozzo Muratore è talmente ignorante che l'ha costruita a forma di imbuto. Ed era così stretto che quando sono scivolato giù arrissavo un serragliato. Era oscuro. Era oscuro. Non mi dica che il nome oscuro viene da questo. Esatto. E la voce come mai è così rauca? Perché ho sbattuto così violentemente il cavallo. Casatelo a voce. Ma le spiegazioni più incredibili, Batman, vabbè. Comunque vi vorrei raccontare una cosa velocemente perché ho la Batmobile in doppia fila e a me scanto se si pigliano. Vai Sentita brutta che fa, dai. Io e gli altri supereroi abbiamo formato una squadra di pronto intervento e l'abbiamo chiamata già Solle. Just lì. Just League. No, già sto lì. Il tempo che telefono era sogno a tua casa. Ma che Però fatto dai supereroi è una bella cosa. Questo è bello. Sì. Vai. Ognuno sfrutta le proprie capacità e le mette a servizio del cittadino. Ok. Si tratta di pronto intervento domestico H24. Ci faccio sapere chi siete intanto. Allora c'è Iron Man che fa l'elettricista. Certo, giustamente. Hulk con la sua forza spaventosa acchiana Immobile. Thor con il martello fa un muratore e Wolverine con le sue unghie d'acciaio fa poi ai italiani. E lei che non ha particolarità che cosa fa? Faccio o principale. Ma che cose incredibili. Pensate che l'altra volta ha chiamato una vecchietta di sciacca perché aveva bisogno di noi. Solo che è successo un manicomio. Tipo? Il navigatore del battefurgone si è confuso e anziché portarci a casa della vecchiarietta, ne portò questo principale del paese e mense ai carri e carnevale. Cioè, ma capite, dalla vecchietta non ci sono andati più. No, per in compenso abbiamo vinto il primo premio come carro. Che bello! Giustamente, un Batman, Hulk. Entriamo nelle case dei siciliani. Sì. Andiamo dal signor Modica, che è un signore che sta al centro di Palermo, sai tutta sta storia che c'è confusione al centro storico di Palermo. Non riesce a dormire mai, c'ha questa insonnia così. Non riesce a dormire. Il signor Modica, lo ascoltiamo, perché è calmo, pigiama. Mica Picciotto è un pozzoro, ahimè. Ho un sacco di pensieri in testa. Non so se andarmene a Parigi o a restare in Italia, bella Parigi. Ci sono stato, mi sono preso l'autobus, mi sono messo sotto questa pensillina, c'era un timer con scritto 3 minuti. Mi giro verso una francese e ci disse Madame Baguette. Ma che significa 3 minuti? Mi fa 3 minuti l'autobus è qui. 3 minuti dopo l'autobus era a Taravanzi. Non ne siamo un nuovo futuro. La signora Metalia mi fa, ma da dove vieni? Faccio dalla Sicilia. Fa, in Sicilia non avete il timer che vi dice fra quanto passa l'autobus. Signora, in Sicilia manco avevamo l'autobus. O per i minuti non ne pare un meraggio. Ne mettiamo a chiangere. 3 minuti tempo che ci sta bussola per capire.
E perché sto non posso rompere? Perché poi hanno cose negative, no? Tipo, sono andato a casa di francesi ed erano tutte cose bianche. Un muro bianco, un tavolo bianco, la sedia bianca, c'era una signora assettata con i capelli bianchi, un vestito bianco, beveva un vino bianco, aveva la faccia bianca. E se chi ora pure con un fiocco si assiettano. A un certo punto mi fa, italiano, ti ho comprato una cosa proprio italiana. Cosa? E chi mi va a picchia? La pizza sui gelata. Tonno, cipolla, panna e ananas. Pezzi di Sanremo che te mangi. Mi fa, ma come? È la pizza preferita della nonna. Ora capisco perché è bianca meschina è accoppata. Mi fa, ti do un dolce tipico francese. Esatto, l'italiano futtezenne. E mi piglia la gallette del roi. La torta del re. Ci si perché il re? Perché è una torta con 8 fette, all'interno di una fetta puoi trovare un oggetto, tu la mordi e sei il re se lo trovi. Ma chi una mattonella di ceramica? Ha diventato un re tutto sgangolato però. Io puscanto che la muzzicava no, ma aggiutteva la fetta sana. Aggiutta, ma aggiutteva la mattonella di ceramica, all'indomani cacava una cucina in muratura. Mi fa presto, scappiava a pronto soccorso, ci stiamo nella Santo Stefanica Massa, camera per una potea. E picchisso con pozzo, roemere. Va bene, siamo pronti per girare il nostro spot pubblicitario. Il nostro spot live con degli attori presi apposta. Soliti attori presi apposta, buonasera. Il suo nome, grazie. Gabriele Scracco. Nice to meet you. Io, se preferisce, ecco. Va bene, abbiamo anche un altro attore con noi. E siamo qua. E me la sono impoppettata. Ma che sei impoppettata? È sempre così, che dobbiamo fare? Che non ho problemi, cioè. Siamo meglio prima. A me è di nuovo. Non siamo qui per fare i suoi giochetti. No. Siamo qui per lavorare. Lavorare. Lei vuole fare l'attore? La televisione, faccio la televisione. La televisione, lei vuole fare la televisione. Si conosce con l'altro attore? Gabriele Scracco, nice to meet you. Già nell'altra età metto io, sai? Sempre bagnato. Allora, sono dei croccantini per il cane. Croccantini per il cane ci sono buonissimi tra l'altro. Del gatto ci sono. Anche quelli del gatto. Il pollo, pio. Questo che cos'è? C'è l'osso, tutto. Bravo, conosce tutto. Questo? No, c'è la busta di uovo. Bravo, conosce. E perché sono scemo, sono Gianni. Va bene, allora la pubblicità è semplice, dovrà dire prenda questi croccantini. Va bene, non c'è problema. No, mi sembra difficile. Facilissimo. Provi. Per me. Prenda questi croccantini, lo faccio su. Bravo. Lei dovrà dire a questi croccantini il tuo cane non dirà mai addio. A questi croccantini il tuo cane non dirà mai addio. Ok. Perché questi croccantini hanno una proprietà. Sì. Immagini che proprietà hanno. Che proprietà? Babau! A questi croccantini il tuo cane non dirà mai addio. Okay. Non dirà mai addio perché li fa sentire cani veramente. Okay. Quindi lei me la deve fare questa. Lei mangia i croccantini e si sentono più cani, capito? Okay. Cioè danno questa forza. A questi croccantini il mio cane non dirà mai addio. Che fa lei? Il mio non so cane. Babau. Lei dovrà dire. Che fa? Lei dovrà dire prenda questi croccantini. Ma che morde! Prenda questi croccantini. A questi croccantini il suo cane non dirà mai addio. Ok. A questi croccantini io potrei senza ballare, che è un balletto. A questi croccantini potrei darli anche a mio zio. No, potrà darli anche a mio zio. A questi croccantini. Mai addio. Mai addio. Ok, mai addio. Ho sbagliato. Ma che cazzo? Ma non li deve mangiare! Non li deve mangiare. No! A questi croccantini non dirà mai addio. Ok. Porta poi lo prendi qui. Che devo fare? Che fa? Mamma! Ma che fa il cane? Questa ci serve adesso. Ma no! Non faccio. Guarda, sbrighiamoci. Allora, facciamo la pubblicità, dai. Allora, che fa? Stai fermo. Allora, forza.
Facciamo la pubblicità. Allora. Chuck, vai con la prima, vai. Prenda questi croccantini. Con questi croccantini il mio cane canterà O Sole Mio. No! E sarà un maestro napoletano, forse. Mamma! Con questi croccantini. Si calmi! Ecco il calore! Accuccia. Allora, a questi croccantini. Allora! Vai! Facciamo la cosa! A questi croccantini il cane non dirà mai addio. Sì, a questi croccantini il cane non dirà mai addio. Vai, cerca seconda! Prego, prenda questi croccantini. A questi croccantini il suo cane non dirà mai addio. Piscas, dopo averli assaggiati, il tuo cane vorrà solo questi. Veramente un po' di chipanello buongiorno. Chiudiamo questo blocco con l'amore. Sì. Con quindi- una coppia, con l'unica coppia di Sicilia Cabaret. Io e tu? No. Dammi un bacio, dai, davanti Una a coppia tutti, dai. d'amore, una coppia d'amore. Una coppia d'amore. Un bacio a San Valentino. Come fa tua moglie? Io veramente me lo chiedo. Ah, Monica Semmerio. L'unica coppia di Sicilia Cabaret, loro sono un uomo e una donna, sono i Bada Boom. Vieni qua, vieni qua. Amore, lo sai che giorno è oggi? Che giorno? È il tuo compleanno? No, amore, non è il mio compleanno. Allora è il tuo anniversario, il nostro anniversario, il nostro Non anniversario. è neanche il nostro anniversario. Che cazzo vediamo? Amore, ma oggi è San Valentino, è un giorno speciale. Possiamo finalmente festeggiare il nostro amore. Cominciò a voltare sé, voce di vento con San Valentino. Non puoi capire cosa ho organizzato. Sto solo capo l'anno scorso, ma consumato. Le passeggiate in allegria. Ma ti chiccamo sia. Ho affittato la limousine. Saca chissà gente nene. Cene a menù gourmet. 3 stelle Michelin. Non è meglio un bello panino chi con che. E sanno dai, se restiamo a casa noi, sparagneremo assai, poi chi c'ha fare limousine, va fatto un giro con bello lavino, ma poi chi c'ha festeggiare, San Valentino è un giorno normale. Allora sto completino lo rimettiamo nel comodino. Pensato, aspetta, la tua cena è perfetta. Basta un completino e diventa un cretino. San Valentino, amore, amore. Il Bada Boom! Salve. No, dove sta andando? Stasera non si può entrare, è una serata particolare, mi faccia la cortesia. Ogni sera è possibile, ma io sono un bravo ragazzo, non mi fa entrare mai. È un bravo ragazzo, questa è una serata per bravi ragazzi, ma per bravi ragazzi maggiorenni. Quanti anni hai tu? 17. 18 anni ci vogliono per entrare, quindi spostati. Salve, buonasera. Buonasera. Buonasera, buonasera. No, mi scusi, questi sono dei bambini, non ce li hanno 18 anni. No. Quanti anni hai tu? 9. E tu? 9. 9 e 9? 18. Accomodatevi, ho champagne al tavolo. Grazie. Quando c'è 18 anni ti faccio entrare, adesso sposta. Ciao! Ciao! Sei uno schianto! Grazie! Prima volta che vieni in questo locale? In realtà vengo da 3 anni! Ma non ti ho mai vista! Perché prima ero uomo! Ciao! Scusa,
Sì, dimmi. Mi dai un papà? Pappero? No, un po'. Passito? No, un po' assaggiare, cosa che sono tutto ubriaco parola. Ciccio, un altro, mi sa che stasera ci vuole un meno, ci vuole. Rieccoci! Comincia il blocco rosso, adesso i bambini devono andare assolutamente a letto, noi sconsigliamo ai bambini di restare a vedere la televisione, ma soprattutto anche le persone sensibili, perché ci saranno dei pezzi tremendi e Minafò finora non l'abbiamo fatto vedere. Sono stato coperto? Ora mi vedono. Adesso si toglieranno sto po'. Posso fare di peggio, Okay. Va bene, presentiamo parliamo... il primo pezzo di questo di questo blocco rosso. Sì, questo posto di blocco. Con la politica dei falsi d'autore. Grazie. Miei cari elettori, miei cari elettrici e se mi seguite da casa, miei cari elettrodomestici. Mi presento, sono l'onorevole Ramazzo, vivo stazzo, carondera rendeme fazzo e grazie al caro elettore che mi ha dato fiducia, oggi sono qui perché voglio cambiare la politica. Io sono l'uomo nuovo, l'uomo che vuole dire le cose come stanno, come si dice in questi casi. Patti chiari, amicizia lunga. Con Patti Bravo c'è un'amicizia lunga. Io e Patti Bravo ci conosciamo da una vita, uscivamo insieme quando eravamo giovani, poi ho preso la carriera politica. Patti chiari, amicizia lunga. Perché sono qui? Perché sono qui? E soprattutto perché mi rivolgo a voi? E soprattutto perché mi rivolgo a voi? Non lo so, però per farvi un discorso. Perché vi devo infilare un bel discorso. Ora io, questo discorso che vi voglio infilare, carissimi amici, è un discorso molto delicato e solo io ve lo posso infilare. Per farvi un discorso. Per farvi un discorso. E che discorso voglio fare? Nelle ultime elezioni. Nelle ultime mie elezioni c'è stato un certo... mi è piaciuta, la verità, è stato bello. No. Credetemi, è stata una sensazione simpatica. Però elezioni. Le ultime elezioni amministrative. Che cosa ho detto? Non lo so, però l'ho detto bene. Per il nostro diaframma. Programma con punti veri. Ecco, avete punti neri, sedimenti di grasso? Seguite il mio programma. Il mio programma è fatto apposta se avete punti neri. Basta schiacciare, che schifo. Il mio programma con i punti neri. Parliamo del programma. Il primo punto, opere pubbliche. Le opere pubbliche. Quali sono le opere pubbliche? Le opere pubbliche sono tutte le opere fatte a cazzo, e quindi noi a queste opere ci rivolgiamo, perché basta con le opere pubbliche, grazie. Onorevole, andiamo in chiusura. Adesso poi io e lui andiamo in clausura, perché dovete credermi, è stata un'estate piena di... e quindi ora ci dobbiamo ritirare. Onorevole, andiamo in chiusura, chiudi il discorso. Non dire gatto se non ce l'è nel sacco. Non dire mulo, se non c'è... Un applauso all'onorevole, un applauso! I falsi d'autore, Paolo Guarino e Salvatore Spadafora, va bene? Direttamente da Avola. Confessione. Pace bene, peccatori. E stasera sono qui per confessarvi, perché il peccato è peccato. Avanti il peccatore. Padre, mi perdoni perché ho peccato. Peccato. Io sono un ladro. Aspetta, dimmi, figliolo. Sono entrato in un negozio di lingerie perché sono anche un feticista. Si sente un po'. No, che c'entra? Ho rubato 3 paia di mutandine di pizzo, un reggiseno con le coppe e 2 paia di autoreggenti. Padre, che devo fare? Veniamo alla mia cacciare alla mia moglie. A sua moglie? Tenete giù. Per penitenza a Ave Maria. Eppure se trovo un pari di mutande alle ho poi date per mia. Dai, stasera andiamo a fare una guerra. Vai, c'è bene, figlio. Ma che sta dicendo? Papà.
Qualora si fossero sintonizzato adesso le persone sensibili, andate a letto o cambiate canale perché non è il programma giusto, ecco. Vabbè, c'è il bollino rosso, però non è per questo numero. No, perché tutto quello che vedrete adesso fa schifo, io questo ve lo voglio dire. No, allora, ti devo correggere perché non è proprio questo il punto che fa schifo, anzi questo è il punto che può elevare il nostro programma a grandi livelli, con la musica. La musica è quella che conoscono tutti, quella che proviene da Catania, quella vera, quella del maestro Salvo Zaudo! Il maestro è tornato! Vestito nuovo! Con una bella canzone per San Valentino! Per voi! Speriamo di non vederlo per 3 puntate, dai! Oggi è San Valentino, una festa sdoccinata, mia moglie è già incazzata. Sogno senza regalino, picchi pezzi, sacchi soldi, non ci ho no da bacchino. Ci va l'anni che la mattina fine ai 7, sembra appresso ai magnetti, un stipendio non c'è più. E bravo te ste cose. Allora! Per fortuna c'è mia nonna che mi può tirare su. Sua nonna! Vado a trovarla e le porto dei doni, e con una mano ci futta pensioni. Una cosa sola ho capito in realtà. Cosa ha capito? Se prima ho perso i soldi, ora persa la dignità. Salvo Zaudo! Manuele, basta, spegnete questa musica, abbassate, basta. Pace bene peccatori, sono qui per confessarvi perché il peccato è peccato. Avanti il peccatore. Padre, ho peccato. Peccato. Io sono un guardone. La sera me ne vado nei parcheggi dove si appartano le coppiette per fare l'amore e le spio. Che devo fare? Fatti i filmenettivi. Bofa. Per penitenza tra Ave e Maria e se mentre fai i film per un BMW Nivolo, hai sto dalla telecamera. Stai nel dentro. Faccia bene, figlio. Ma come? Ma penso nelle altre edizioni. Gesù, perdonali perché non sanno quello che fanno. Ma sempre a me avete mo? Sempre lui. Avete tu sapete qual è? Non c'è più respira. Ma succede una giornata non mafia perché stamattina mi chiamo mio cugino perché romani giustamente la Sofia. Chi è? San Valentino! Ah, c'è. E mi fa dice un po' parecchio, dice i regali non ne fa più nessuno, la gente si lascia facilmente, giustamente chi tu sa paglia una volta l'anno ci vuole alle tue. Dice non esistono più le storie di una volta, dice la gente ormai si fa fidanzata sui social, mentre si picchia tu di tui. Alla scendeva prima la ragazza che incocciava ci disse scusa sei fidanzata? Sì, dice 2 giorni fa su Instagram, manco sai se fa puzza, come fai a fare decisione? Cioè per dare per una pasata che fa macca di bottone, sì, eventualmente i figli poi che fa ce ne escono rai zampani. No, veramente è un mondo che lei non può capire. Ma veramente dice non mi parlare, dice che il mio ex ragazzo mi ha lasciato perché purtroppo non poteva avere più rapporti, ci si meschina era impotente, dice no se ci rompia pensai. A base per paio la disco non ce ne via da tutte. È vero, ma come si spiega a Gesù una cosa del genere? Chiamava San Valentino, ci sta dalle senta mia piccola come finio Natale non c'è con San Dischi e te la un negozio di computer. Ahimè. Però io vi voglio lasciare con un messaggio. L'amore è una cosa importante, ma sono bafferati che te la reventa la faccia, chissà dove sulle chiame e chiudo. Vero, questo è un grande messaggio. Che chiamere tu, sai qual è? Non c'è più respira. Ha ragione. Si conclude così la prima puntata di Sicilia non ho idea di quale può essere l'evoluzione di questo personaggio, intanto chiudo la porta, grazie. Io non sa poi se lei non lo sa chiudere. Vi ho portato Piero Dente! Non ci potevo riuscire sto greco. No, non ci posso sapere. Che ci fa, maestro?
te la pongo, che te la pongo, te la pongo, yes! This is poesia! No, voglio sapere qual è l'evoluzione di quest'anno perché sennò... È stato in America! Yes, America! How are you, my friend? Tutto a Boston! Tutto a Boston? Tutto a Boston. Speak English come se niente fosse. Dice, speak. Presumo che voi abbiate un'alternativa a questo pezzo perché sennò io veramente non vi voglio il logo. Translate. Un vuole qua. Te sei Michigan. Lo sapeva. Te sei Michigan. Te sei Michigan. Ma che vuol dire? Te sei Michigan. Allora un dollaro in te, sa che te con un mezzo film che fece si sente più in benzina stasera. Chi è Vin Benzina? Ah, Vin Diesel! Tu da passamento, tu da benzina questa cosa. Benzina e Vin Diesel. Benzina e Vin Diesel. Adesso per fare bella figura con la sua ragazza il giorno di San Valentino le ha regalato un mazzo di 100 rose rosse. Si fa così, fatelo anche voi. Abbatatoci! Anche! You remember quando per fare bella figura che la tozzita a San Valentino la tigre attavo Camposanto? Bravo Pianodense for president! Sogno di tutte, sogno una guai! Ma tanto non si aspettava. Ci dica qualche cosa in inglese, ci faccia vedere se sa A disposizione. Cosa? A disposizione, è difficile un po' americano. Vai però Dense, stupiscimi. The pen is on the table. Ma a parte che questa cosa si studia alle elementari, ma poi manco sa che cosa significa the pen, secondo me. Ora te lo spiego subito. The pen è a tipo quando se no dottore si è messo a turno e chiamano Matranga, non c'è the pen. This is poesia, signor Matranga. Non non ce n'ha capoeira che ho. Matranga. Va bene, concludiamo questa schifezza. Allora per farle vedere come si è evoluta la mia arte, questa sera canterò una canzone dei Beatles che ci tenevo a dire io ho scritto un giorno prima di loro. Vabbè. L'eleganza. Ci abbiamo la musica, ci abbiamo l'atmosfera. Attenzione col maestro. Musica maestra. Passanna yesterday mi vennero a pigliare i carabinieri. Lei non sa che vergogna. Ma cosa facete le mani? What I gotta do, Daddy, off my mind. Daddy, young kids and you're kicking me out. And my can't spin, and you're king, I can't. What's going on, my beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And that's so easy to know. I'll be alright. My head's on the wide open, I breathe and fine. You're crazy and I'm my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your calmness on your headers, on your perfect imperfections. Give me your heart to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I'm losing, winning. Give me all of me, and you give me all. Give me all of you.
actions. Give your heart to me. I give my heart to you. You're my end and my beginning. Even when I'm losing, winning. 'Cause I'll give me your all of me. And you give me all of you. I give me all me. Give me all of you. Grazie di essere stati in nostra compagnia. Sigla Sicilia Cabaret. Manca un mese e saremo nelle sale di tutti i cinema d'Italia con un pugno d'amici. Ciao, grazie. Ci vediamo giovedì prossimo con la seconda puntata. Una stagione insieme. Grazie a tutti. Ciao a tutti. Oh! Sipario!